Grazie a tutti. Gioca con me, mi cerca, mi segui ovunque. Se la mente si agita non appena mi allontano, è impossibile non affezionarsi. Non intenerirsi davanti a un batuffolo così piccolo che cerca continuamente di accocolarsi sulle tue gambe. Dobbiamo andarcene, è finito. Non puoi stare tutto il giorno con i gambe. Non puoi stare. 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 non puoi stare.